se è questo quello che vuoi di simona scordati che io ti aiuti non voglio essere partecipe della tua strana idea se è questo che vuoi fai pure ma non contare su di me con la mare in bocca continuai a realizzare il mio sogno qualcosa si era inclinato durante i tre anni successivi studiai senza sosta fino a che arrivò il giorno della laurea quella mattina mi vestì con un tagliore blu notte con la copia della tesi stretta fra le mani sudate facemmo il percorso a piedi verso l'università la discussione durò una ventina di minuti mi congedai prima della decisione finale della commissione cavolo che bella presentazione che ti ha fatto il relatore per caso gliel'hai data per farti fare una presentazione così esclamò il mio amore morì proprio nel momento in cui dalla sua bocca uscirono queste parole salimmo in macchina alle prime luci dell'alba e lì decisi di vuotare il sacco il mio amore era finito la pazienza pure